Ma qualche sera dopo la compagnia dei gatti al gran completo intona la sua canzone di Vittoria e starto Mizi a scriverla e ne va molto fiero. C'era una volta in giro un folle guidatore, credeva ad essere furbo, un grande corritore, dai monti fino a valle, dal mare alla pianura. Ah, andava per le strade a seminare paura e con cento, forse mille, ne fece di mille fatti. Finché non interviene la compagnia dei gatti, c'era una volta in giro un folle guidatore. Se adesso non c'è più, ai gatti la va l'onore.